3, 4, amerai, l'avventura scoprirai, è con noi che tu vivrai. Ogni giorno di più tanti sogni tu farai, nuovi amici troverai, il tuo mondo siamo noi. Ogni giorno di più, Rete 4, Rete 4, Rete 4, ti darà, ti darà ogni giorno di più. Questo è il nostro autunno, questa è la nostra stagione vincente. Solo su Rete 4 vivrete le calde emozioni di un autunno ricco di sorprese. Novità esorbitanti per una stagione di successo. Nuovi programmi, nuovi amici per Rete 4, autunno 86. Scoprirai, nuovi amici troverai, Rete 4, tu vivrai. Ogni giorno di più vieni a vivere con noi, emozioni proverai. Questo mondo è tuo, lo sai. Ogni giorno di più, Rete 4, ai giorni di più.